Ciao a tutti amici dello Scorpione, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Scorpione e le tendenze energetiche disponibili per l'amore di aprile 2026. Abbiamo la carta del mago, amici dello Scorpione. Può far riferimento ad un nuovo inizio proprio a livello romantico, piuttosto che un nuovo inizio all'interno di una relazione. Può anche essere un'iniziativa o diciamo qualche cosa di nuovo che si manifesta nella vostra vita. Andiamo a vedere con i tarocchi. Intanto io vi ricordo che le letture sono per un gruppo, è facile quindi che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se voleste completare il messaggio potete ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, trovate il link sotto nella descrizione del video. Sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email per le consulenze personalizzate, il numero di telefono, il link alla pagina web, i link ai corsi gratuiti presenti sul canale e il link al corso di livello intermedio di tarocchi intuitivi. Bene. Partiamo con una regina di spade. Abbiamo la carta del matto. Temperanza. Il diavolo. Il papa. E il 6 di bastoni, ragazzi. Ne manca uno. Sacerdotessa. Mancavano gli arcani maggiori in sta stesa. 5 su 7, ragazzi. Stesa importante, devo dire. Allora, questa è la vostra energia nel mese di aprile, per quello che riguarda la sfera di romantica, quindi se siete single potete rimanere con questa parte della lettura, se proprio diciamo non avete nessuno in testa. Se però avete qualcuno nella vostra mente, piuttosto che state frequentando qualcuno, siete già in una relazione con qualcuno, fermatevi perché nella seconda parte della lettura andiamo a vedere l'evoluzione energetica di quest'altra persona. Non importa il tipo di legame che ci sia, semplicemente è lo sviluppo a livello energetico. Allora, partiamo da questa regina di spade, vi sento come dire un po'. Allora, la prima parola che mi è venuta è stata despoti, cioè si fa così punto, rigidi, come risolutivi. Andiamo a vederla. 5 di spade e asso di coppe. Potrebbe essere un momento molto mentale quello di inizio aprile. Secondo me per qualcuno già a fine marzo, adesso anche lì dipende dalla decade in cui siete nati. Effettivamente può essere anche un momento, considerata l'attività mentale, un po' più freddo a livello emotivo. Io credo che ci sia qualcuno di voi che stia cercando di fare chiarezza in una situazione, in voi stessi o può anche essere in quello che è il passato. Andiamo a vedere questo matto. 6 di spade e 9 di spade. Qui c'è come bisogno, perché dopo avete anche la temperanza, c'è come bisogno di una rigenerazione, c'è qualche tema del passato che secondo me è legato a questo. Datemi una carta per il 5 di spade. Secondo me c'è qualche cosa legato a una poca comprensione, a un qualche tipo di. Possono essere gli obiettivi. Potreste essere in un momento di rivalutazione personale, ragazzi.
dove vi state chiedendo che cosa è importante per voi, che cosa vi riempie il cuore, se quello che avete sempre creduto nel passato sia ancora valido per voi. E con questo matto sento che, perché poi ripeto, avete anche la temperanza, sento come se ci fosse la necessità di guarire il bambino interiore, di ritrovare un po' di entusiasmo, di togliersi dal passato, smetterla di pensare al passato, a quello che poteva essere, se avessi fatto così, se avessi fatto cosà, questa eterna indecisione del due di bastoni. Andiamo a vedere la temperanza. Mondo. Wow. Mondo, sole, matto e re di bastoni. Ragazzi, la sento molto spirituale questa stesa perché per qualcuno c'è una sorta di... ehm, non so neanche io come dire qual è la parola migliore da scegliere. Diciamo che è un tema che potrebbe essere legato a dei bambini o al diventare genitore. Io credo che qualcuno qui si debba come togliere dalla testa certe esperienze del passato, certe credenze del passato. Ho parlato anche di obiettivi e con questa temperanza sento che è come se o il vostro bambino interiore ha bisogno di guarire, ha bisogno come di star meglio, di ritrovare l'entusiasmo per la vita, di ritrovare anche la chiarezza mentale, capire che cosa è in allineamento con voi. La carta della temperanza, guardate, in questo mazzo si vede benissimo. Allora, la temperanza ha due brocche. In realtà nei mazzi tradizionali una brocca versa il contenuto nell'altra, ma la cosa che ci tenevo a farvi notare è che sono una blu e una gialla ed equivalgono una alla notte, alla luna e l'altra al sole, al giorno. C'è come da riequilibrare lo yin e lo yang e quindi la nostra, diciamo così, capacità creativa con quello che è la nostra capacità mentale, il nostro lato femminile con il lato maschile. C'è come una sorta di guarigione in questo senso. Il lato maschile è la mente, la comprensione. Andiamo a vedere questo diavolo perché eh, secondo me è una questione di ego. Ve lo dicevo anche qui prima, ci sono come degli obiettivi e il 5 di spade è una di quelle carte legate al... Ho come l'idea che qualcuno potrebbe pensare che è destinato a rimanere solo. Ho come questa... Già qua lo sentivo, però qui me lo hanno ridetto. C'è come questa paura al non troverò mai la persona giusta per creare una famiglia o non troverò mai la persona giusta per me. C'è come un po' questo pensiero ridondante. Un'altra carta per il diavolo, per piacere. Fante di spade. Io credo che questa iperrigidità con la regina di spade vi porti a un controllo eccessivo sulle varie tappe della vostra vita, sempre facendo riferimento un po' al discorso che ho fatto prima dell'essere genitori o del crearsi una famiglia. Il fante di spade, vicino al diavolo, mi parla proprio di controllo, di qualche cosa che dovete monitorare e per qualcuno può essere la propria indipendenza. Vi dico, c'è un tema legato ai figli, per qualcuno è quando diventerò genitore, per qualcun altro è voglio diventare genitore. La sento un po' così. Se non è il vostro caso, nel senso che non sono figli intesi come bambini, potrebbero essere dei progetti, il progetto di una famiglia, il progetto di convivere o cose per lo stile. Anzi, fatemi sapere per voi come risuona questa parte di lettura. Andiamo a vedere il Papa. Abbiamo un re di pentacoli e un fante di coppe. Potrebbe venirvi bene un terapeuta in questo periodo per riportare un po' l'equilibrio, per riportare un pochettino l'ordine. Voglio andare a vedere un attimo il fante.
Mm. Sì, guardate ragazzi, io penso che verso la fine di aprile potrebbe effettivamente entrare un personaggio, ma ho come la sensazione che sia un po' spaventato dalla vostra energia, un po' rigida, un po' così mentale, così pensativa. E io ho come l'idea che potrebbe essere una bella conoscenza, perché ho come la sensazione che questa persona possa essere di un certo spessore, ma proprio a livello spirituale, ma che sia un po' da prendere con calma. Per certi versi, con questo matto sento che avete proprio voglia di buttarvi in qualche cosa di nuovo, però è come se qui non aveste ancora le idee chiare, c'è ancora qualche cosa qui che vi blocca, che può essere l'essere troppo mentali, il fatto di voler tenere le cose sotto controllo, di voler sapere che cosa fa l'altro o che cosa prova l'altro o cioè non lo so, è come se aveste bisogno di conferme per certi versi. E qui invece c'è come un uno scambio equilibrato di energie. E poi guardate, c'è anche un bellissimo 6 di bastoni che andiamo a vedere perché il 6 di bastoni è una carta di riconoscimenti. Abbiamo la morte, il re di coppe e un 8 di spade. Voglio andare a vedere anche la sacerdotessa. Sacerdotessa nuovamente, mi sembra giusto. 2 di coppe, 2 di pentacoli. Allora, io qui ho l'idea che per qualcuno si tratti proprio di chiudere un capitolo, magari vecchio. Vi manca la torre, ma sarebbe positiva, secondo me, in questa lettura, perché è come se andasse a distruggere il vecchio modo di pensare, il vecchio modo di anche vivere, di buttarvi nella vita. Qui avete due matti, quindi si tratta un po' di ritrovare quel sano entusiasmo, quella grinta, quel lasciarsi trasportare anche dagli avvenimenti, da quello che l'universo vi mette davanti, senza necessariamente dover aver sempre tutto sotto controllo, anche perché così la gente la spaventate. Vi dico, qui c'è come una sorta di dare e ricevere ben equo con questo 6 di pentacoli, con questa nuova persona che potreste incontrare, che potrebbe essere Toro, visto che vi piacciono i segni zodiacali, o Leone, o più genericamente essere un segno di terra o un segno d'acqua. Comunque, io sento che questa persona può effettivamente, diciamo, creare uno scambio in equilibrio, ma qui è come se doveste riconoscere che bisogna girare al dritto questa torre, ragazzi, fondamentalmente, ok? Questa morte, bisogna tagliare, bisogna dare un taglio con il passato, che secondo me è quello che già state un po' facendo, iniziando con questa regina di spade, ma l'ingresso di questa persona e di questa nuova relazione, perché c'è un 2 di coppe, secondo me finirete il mese di aprile con una relazione, vi darà come l'opportunità, qui avete due volte la sacerdotessa, riuscirete a vedere la visione di insieme, riuscirete con questo mago a iniziare un qualche cosa più in equilibrio rispetto a prima. È come se verso fine mese vedeste su che cosa vi focalizzavate, che era qualche cosa di piccolo, di vecchio, di... sapete no che la minestra scaldata non è mai buona, e invece adesso è come se si aprisse la possibilità di creare qualche cosa in equilibrio, o perlomeno più in equilibrio rispetto a quello che avete vissuto fino ad adesso. Andiamo a vedere l'energia della vostra persona di interesse. Quindi ragazzi, non importa che tipo di relazione c'è tra di voi, non importa che vi stiate conoscendo o se magari vi frequentate da un po'
o se è una relazione, diciamo, magari a distanza piuttosto che clandestina, è il movimento energetico dell'altra persona. Allora abbiamo il sole, un re di pentacoli, la giustizia, un 6 di spade, di nuovo un matto, 9 di coppe, forza e torre, eccola qua. Bene, però non è la vostra. Allora, partiamo da questo sole. Io credo che questa persona sia ben presa da voi. Ho l'impressione che sia una persona che ha le idee chiare. Può essere che abbia già fatto un percorso di guarigione, abbia già fatto un po' il punto della sua situazione. Può anche darsi che questa persona abbia dei figli e che quindi è per quello che ci sia il tema del voglio dei figli o no. E può anche essere che ci sia come un buon periodo all'inizio del mese dove le cose sono ben chiare, cioè io sento che questa persona non è una di quelle che fa tanti sotterfugi, è trasparente, cristallina, è una persona che parla chiaro e vi dico che con questo asso di spade già all'inizio del mese può esserci qualche tipo di comunicazione. Ok, andiamo a vedere il re di pentacoli. 5 di pentacoli e 8 di pentacoli. Oh sì, questa persona sa esattamente che cosa vuole e non credo proprio che sia una persona che ha intenzione di perdere tempo. Andiamo a vedere la giustizia. 4 di bastoni e 5 di spade. Io credo che a questa persona interessi fare le cose in un certo modo, in un certo stile, con una certa, come vi posso dire, giustizia. Non è una di quelle persone che mette il carro davanti ai buoi, ma sento che è una di quelle persone che effettivamente fa le cose secondo le regole, però è vero che non ha più voglia di perdere tanto tempo. Cioè, io sento che con questo sole, con questo asso di spade sarà una persona diretta, vi dirà subito che cosa può darvi e che cosa no. Andiamo a vedere il 6 di spade. Fante di bastoni e fante di pentacoli. Io ho come l'idea che questa persona stia imparando o abbia imparato che cosa vuol dire dare e ricevere. Difatti anche voi qui avete il 6 di pentacoli 2 volte. Quindi è come se sapesse di che cosa è in grado, come se questa persona sapesse quanto vale. Ed è per quello che sento che non ha più voglia di perdere tempo con i giochetti, mettiamola così, che in questo caso sareste voi a fare. Ricordo che il 2 di pentacoli è vostro, eh. Andiamo a vedere, i giochetti non sono in senso negativo, può anche esserci qualcuno che magari è un po' indeciso, perché vi ricordo che voi avete comunque il 2 di bastoni all'inizio, e che quindi sia un po' lì che ci vediamo, non ci vediamo, che stia prendendo tempo in realtà. Però sento che questa persona non è come se non avesse tanta pazienza, o meglio, magari ne ha, però dice le cose chiare, così come sono. Andiamo a vedere questo matto. Abbiamo un 9 di pentacoli che avete già qui e un cavaliere di bastoni che avete qui. Sinceramente sento che sarà un mese abbastanza travolgente, perché tra questo matto, 9 di pentacoli e il cavaliere di bastoni, penso che ragazzi potreste divertirvi parecchio con questa persona.
Credo che arriverà ad un certo punto dove la passione sarà forte. Potreste effettivamente buttarvi, come vi posso dire? C'è come un'accelerazione ad un certo punto del mese qua, io ve lo dico. Perché comunque dov'è che era? Qua? No, qua. Voi avete il matto 2 volte e qui c'è un'altra volta il matto, quindi e qui avete il mago, quindi secondo me c'è un nuovo inizio all'interno di questa conoscenza, all'interno di questa relazione, che poi darà i suoi frutti, perché qui abbiamo un 9 di coppe. Andiamo a vederlo. 8 di coppe e imperatrice. Sento che è come se qualche cosa si solidificasse, si concretizzasse, prendesse forma. Andiamo a vedere la forza. Sei di pentacoli e 3 di pentacoli. Ragazzi, io credo... Ah, aspettate, voglio andare a vedere anche la torre. Mago! Io credo che questo mese sarà al di sopra di ogni vostra aspettativa. Guardate, facciamo così perché sennò non le vedete. Stavo dicendo, questo mese è come al di sopra di ogni aspettativa perché sia per quello che pensate voi, sia per quello che pensa questa persona, io credo che molte delle ideologie che si sono avute fino ad adesso potrebbero effettivamente crollare. 2 di bastoni, c'è uno sguardo al futuro. Io credo che qui qualche cosa di bello possa iniziare nel mese di aprile, ragazzi, o se è già iniziato si può sviluppare, si può come evolvere. Andiamo a vedere qualche oracolo. Non abbastanza. Qui vi parla di essere frustrati in una relazione, di aver perso la confidenza, ma vi parla anche di autosabotaggio, che è l'8 di spade, ragazzi, è uno dei significati. E dice che ci sono come dei problemi legati all'ego e alla gelosia ed è per quello che probabilmente patite un po' di mania di controllo. Io ve lo dico in base a quello che vedo qui, Ok, fate scelte salutari, sia nell'amore che nella vita. Parla di amor proprio e di self-care, come si dice in italiano, di autocura sarebbe. E di essere felici, vi dice anche. La metto qui, così la vedete. Ok, andiamo a vedere una fatina. Speranza. La speranza è sempre qui, anche se non la puoi vedere. Aspettative ottimistiche possono aiutarti a cambiare una situazione negativa in una positiva. Amici dello Scorpione, questo è quello che avevo per voi. Spero che la lettura vi sia stata utile, che vi abbia dato degli spunti di riflessione interessanti. Fatemelo comunque sapere nei commenti. Per sostenere il canale mettete like, date hype, iscrivetevi o condividete il video. Se volete iniziare un percorso di crescita con me basato sul lavoro delle credenze limitanti, mi potete contattare via mail. Io poi vi mando la lettera di presentazione dove vi spiego come funziona il tutto. Però tenete presente che la stessa cosa la potete anche fare per conto vostro semplicemente abbonandovi al canale. In quella sezione trovate praticamente decenni dei miei studi che io ho condensato e messo lì a disposizione per voi, per il vostro percorso di crescita. Date un'occhiata ai titoli dei video, tanto quelli si vedono, sono pubblici, vi basta entrare nelle playlist con le copertine lilla. Ecco, l'unica cosa è che essendo stato studiato come se fosse un corso di formazione, le playlist sono numerate, per adesso sono 4, e vanno viste in ordine cronologico di numero. Bene, detto questo io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!